Un applauso anche a Giorgio. E meno male che Giorgio c'è. Allora, il momento dello sputtanamento, come se non mi fossi mai sputtanato. Allora, nel lontano 87, se c'era qualcuno, suonavo, un parolone, cantavo in un gruppo di softcore, l'unico softcore gruppo italiano, che si chiamava i Salamino Beat. Ci hanno anche, no, ridete, ci hanno anche citato in dei libri e abbiamo suonato davanti a 2500 persone, che alcuni andavano via perché erano degli esperti di musica. Allora, vediamo se i ragazzi ce la fanno. Questo è un testo difficilissimo. Io so che racconterò una storia difficilissima che voi non capirete, però io ci proverò a raccontarvela. Questa canzone si chiama Pasta Pizza Pollo. Adesso il testo parte, è molto difficile. Pasta, pizza, pollo! Pasta, pizza, pollo! Pasta, pizza, pollo! Pasta, pizza, pollo! Pasta, pizza! Pasta, pizza! Pasta, pizza! Pasta, pizza, pollo! Pasta, pizza, pollo! Adesso arriva il testo, aspettate! Pasta, pizza! Pasta, pizza! Pasta pizza! Pollo! Pasta pizza pollo! Allora, se i ragazzi sanno fare una mazurka, vi faccio anche la hit dei Salamino Beat, che è Cogli il fiorellino, tappate le orecchie ai bambini, alle bambine. È molto volgare. Era una giornata di sole, c'era un bambino tutto biondino che andava a raccogliere margheritine in un prato bellissimo. Era tanto bellino, era tanto carino, era tutto vestito di blu, aveva anche il cravattino blu, era tanto bellino. Te lo dico io cosa stai a fare, cosa avevi nel cestino, le riviste, fatto di sega, e poi cosa ti facevi? L'espera! Non è vero, erano tutte falsità. Adesso parliamo della sorellina, anche una volta mi vestivo, adesso non posso più, vestita con un vestitino blu, anche lei andava nel prato a raccogliere margheritine, era tanto bellina, mi raccomando i bambini, era tanto bellina, era tanto carina. Te lo dico cosa facevi, puttana, facevo la fila! Non è vero, erano tanto bellini, erano tanto carini, erano tanto bellini, erano tanto carini, erano tanto bellini, erano tanto carini. Ma... No, Giorgio,